La polizia è sempre alla caccia dei due salitatori meglio conosciuti come i banditi del rubinato. Lo sappiamo che sei in casa. Siamo Babbo Natale e il suo pauletto. Passere dalla mia proprietà. Questa è la mia casa e devo difenderla. Dov'è tua madre? Fuori in macchina. E tuo padre? Al lavoro. I tuoi fratelli e le tue sorelle? Sono figlio uno. Dove abiti? Non glielo posso dire. Perché no? Perché lei è un estraneo. È solo un bambino, che cosa ci può fare? I bambini sono stupidi. Lo ero anch'io. Lo sai ancora? Giusto. Sono disposta anche a scendere sulla pista e fermare un aereo. Ma devo tornare a casa da mio figlio. Dove sei piccolo delinquente? Io non ammazzo quel macciato. Perché ti sei tolto le scarpe? Perché ti sei vestito da gallina? Gus Polinsky, il re della polca del Midwest. Se devi andare a Chicago, possiamo darle un passato. Ehi, ragazzi! Ieri Kevin era soltanto un bambino. E la notte diventò una efficientissima squadra guastatora. Allora, ne avete abbastanza o devo continuare? Questo sarà il più bel Natale che abbiate mai passato. Una commedia familiare, ma senza una famiglia. Mamma, ho perso l'aereo. Sei venuto qui da solo? Ho solo otto anni. Crede che posso andare in giro da solo? Io credo proprio di no. Io credo proprio di no.